Bene ragazzi, qui Diddo oggi si gioca a Happy Wheels ragazzi, mamma mia Quanti anni sono passati, quanti anni dall'ultima volta che abbiamo massacrato e picchiato Jimmy come se non ci fosse domani Quante volte, andiamo Bros levels, subito, subito, così, al volo, al volo, sort by rating, subito, vai Veloce, abbiamo livelli da giocare, Domino Rally, basta usare Jimmy, dov'è? Giorgio, cosa ci fai? Quei Diddo mi sei mancato, ti voglio bene più a te che alla baguette, ma mi hai abbandonato Giorgio, porca puttana, non devi parlare in questo modo, i nuovi iscritti che non sanno chi è? Lui e Giorgio, ma tutti mi conoscono, no Giorgio, nessuno ti conosce nella vita Ma fa il culo, Diddo, meglio le baguette di te, stai zitto Allora, cosa cazzo bisogna fare in questo livello? Abbiamo beccato l'unico livello in cui c'è un... Ah, aspetta, forse è qua Sì, Diddo, sei stupido come una baguette Click here, eh, click What? Col mouse, funziona anche il mouse adesso così Oh, guarda, il domino Diddo, questo mi fa venire alla mente una cosa della Fran... Eh, dimma, dai Un tempo nell'antica Francia si giocava al domino con le baguette Accadeva che tutti i nobili si mettevano in cerchio, erano tutti nudi Agitavano le loro, appunto, baguette Non so se capisci cosa intendo, sì, ho capito Uno in faccia all'altro, una volta che questo accadeva, uno scorreggiava e gli altri diventavano delfini Bravo, George Complimenti, grazie per la storia E Jimmy è morto E a noi importa solo questo, a noi importa solo questo Andata così, belli, grande George, mi mancavi un sacco Eh, The Bridge Bomber, vediamo, basta, tutti si fanno The Bridge Bomber 2, click here to play Ma da quando c'è tutto sta? First click here, ok Ma cos'è, oh mio Dio Eh, no, aspetta, voglio mettere ancora una Ancora una, voglio mettere una qua Voglio mettere ancora una qua Yes Eh, veicoli, sì, metti i veicoli su E adesso moriranno tutti Boom Oh Ma cos'è, ma è bellissimo Ma è cambiato un sacco Happy Wheels Però la mia abitudine di mettere la telecamera male, no Quella non è cambiata The Challenge di John Cena George, cosa stai facendo? Dio, allora, ti racconto No, non mi devi raccontare niente adesso Non mi fin... George, vedi, così impari Sei diventato una futura salsiccia di... Tacchino... Ma... Maestrato Ah, se faccio S che non mi apre più il menu Con R nemmeno Non si apre più il menu, che palle Forse qual è M? No Ora è orribile sta cosa Posso farcela così? Sei vivo? Sì, sono vivo, sono vivo Guarda, guarda che mi masturbo con l'affare Guarda, oh sì Oh, oh, oh George, George, ci sono i bambini e le bambine No Can you survive? Vai Con chi è? Con il nonno Mario No, questo non è il mio alcolico Vaffanculo Non è il mio alcolico Sono sopravvissuto Il nonno Mario, grazie alle grandi alcoli Zazzazzazzara Zazzazzate Con la vodka È sopravvissuto alle esplosioni Challenge, vai Sì, dov'è? Vai Jimmy, sei pronto? Scusate, avevo fatto un casino gigante E avevo tipo chiuso tutto Eeeh, si va Vai Jimmy Ah, ok, con Z Ok Vai, Jimmy, porca merda Ce n'è due, Jimmy Almeno uno Devo massacrarlo Vieni qua Guarda, guarda che merda Guarda, guarda che merda Che mi sta scappando Morca puttana Vieni, vieni qui Dov'è? Dov'è? Ma guarda quello lì Come sta a fuggire Lui è a livelli esperti Jimmy, porca puttana Cosa? No, no Ce l'ha fatta Jimmy Ce la devo fare anch'io Vaffanculo Dai Che poi non abbiamo mai dato un nome a lui Ragazzi Il padre di Jimmy Si chiama solamente padre di Jimmy Perché è talmente importante il figlio Sbam Fanculo Jimmy Ce la fai Te ce la posso fare anch'io Ma papà Silenzio Pro Legend Story Cos'è sta roba? Oddio Con Ramirez a caso Welcome Ultra Pogo Un gol così Un gol così Che te lo sogni? Guardalo, guardalo, guardalo Minchiala, faccio anche la mossa del serpente femminato Minchiala, ti faccio andare in visibilio il pubblico Guardalo Uh, ah, sti qua sono i salti Per Ramirez niente, è impossibile Tranne non mangiare la paella Quello sì che è impossibile Qualcuno Menù? Via, andiamoci The Secret Il codice segreto Me coglioni proprio Non lo carica Il livello segreto Eh Due Wow C'è un livello per ogni numero Seriamente Se fosse così S'è una cosa fighissima Livello due, vai No Il sole È il sole che lancia le asce No Cosa succede? Jimmy Sì Mi sei mancato un sacco Davvero Col cazzo che mi sei mancato Muori Bestia di satana Com'è che si esce da qua però? Cioè nel senso No, non voglio uscire Intendo voglio Voglio No, ho messo il livello tre Vabbè Il mio obiettivo è solamente Forse con control Jimmy Dorthy Chiunque tu sia Vaffanculo Perché mi hai chiamato Jimmy Dorthy? Non importa Jimmy Non l'ho detto Chi è Dorthy? Stai zitto Non è cosa che tu debba sapere Jimmy Guarda cosa hai fatto Guarda come cazzo ridi Sembra un coglione Vallo uno vai Facciamo il vallo uno Che sarà meglio E mandiamo Jimmy in avasco perda Se no qua ci crepiamo un sacco Vallo uno Jimmy ma c'è la scatola Ti prego Attento alla testa Jimmy Io te lo dico Madonna Io te lo dico Di mettere un casco Molte volte Ma basta Stai zitto Non ve lo compri Lo so Siamo poveri Mangi Ce n'è un altro là dietro No Eri nato Jimmy sulla bici Quello ero io sul ponte Madonna Aia C'è un giudice gigante Remember this number 7 Restart and select the new layer Ok Mi devo ricordare il 7 Ok Facile Dottor culo cane insegna sempre Ok il 7 Bene Jimmy C'hai incolato fottuta telecinesi Ci hai fatto incominciare il livello salt Saltando Hai visto? Non mi importa papà Sei un coglione Jimmy Lo sai cos'hai appena detto Che sei un bravo uomo Vaffanculo Jimmy Non mi Ah Cosa è successo? No Jimmy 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 Dovevi salvarmi dalle spine Non bloccarmi a terra Bastardo Svoldetro 13 Uh quanto mi mancano Sti qua ragazzi Mi mancano un casino Questi erano i più divertenti Jimmy è Basta Jimmy è stato il primo A essere preso Lei qua sotto Bene Il padre di Jimmy Perché ha Contribuito a metterlo al mondo Quindi si merita la morte Quella gente là dietro Bello infatti E allora Tiriamo la gente davanti Babbo Natale La bimba Quello è tipo il giardiniere No? E muore anche lui Ok Il nonno Mario Tutti ho preso Vai Che tiro di merda Uno ancora? Bene Me ne mancano quattro Vediamo se riesco a fare di meglio Stavolta Ma solo perché sono curioso E basta Ok già Ne ho ammazzati un bel po' Nonno Mario è lui Buono Olè Dai che prende No Prendi lei Bravissimo In testa piena Prendi Nonno Natale Nonno Natale Oh mio dio Vai così Madonna che schifo Dai qualcuno Che schifo ragazzi Sei me ne sono rimasti Sei Che schifezza Matrix Il solito Matrix Che c'è Chi è lui? Aiuto È un uomo che ha delle spade in faccia Ho vinto Ho vinto Basta Ho vinto Non mi importa Ho vinto Chi cazzo è sto personaggio? Chi è? Cos'è sto Cos'è sta cosa qua che tiene il livello? Cos'è sta roba? Vai via Helicopter rampage Arpour run Ci siamo ragazzi Go Giorgio Pensa alla baguette Non mi hai neanche fatto incominciare la frase Giorgio Non mi hai neanche fatto incominciare la frase Ripeto Giorgio Pensa alla baguette E tutto andrà bene Madonna Attenzione No Di quanto Di quanto poco Non so se neanche si può dire ma Di quanto poco Ragazzi salta Si ci ha fatto Ragazzi Giorgio quando pensa alla baguette tutta dura Si diventa un altro Cos'è questo? Un altro sword throw Questo è fin troppo facile Dai su Non fatemi ridere Eccoli qui altri Jimmy crepa subito Lì c'è Giorgio che non muore Ok E lì c'è Ma chi cazzo siete? Un socio di Ci sono i cosplayer di Jimmy Che vogliono morire Don't move No Macete Kill him Cos'è? Bastardo Muori Ok no Mi sta scappando Bastardo È scappato Tab Ah tab adesso Ah è tab Ok grazie Vai In due secondi Aspettano Ancora meno Ancora meno Madonna che schifezza Vai Ma no nel culo Corre col coltello nel culo Così Via Quanto siamo? Ok Dieci Buono Facciamo ancora Uno Uno Due E stop Se no Poi Eh Nel senso Il video di Happy Wheels Se li faccio troppo lunghi Non so se quanto Oh mio dio C'è Jimmy Jimmy Sai cosa stiamo facendo Vero Sono ancora piccolo Per queste cose Jimmy Te lo dico subito Stiamo inculando un uomo Con una bici Ma papà Allora Comunque I video di Happy Wheels Sopro che se fatti troppo lunghi Poi stanchino Nel senso È meglio farne Che ne so Tre da dieci Che due da un quarto d'ora Secondo me Perché poi stanchano La differenza invece Di Fran Bao Che invece i video Li faccio da Un quarto d'ora Invece che da Dieci minuti Perché quello c'è la storia E tutto quanto Dov'è Jimmy? Ho perso Jimmy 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 cosa stai facendo lì? Papà Papà Aiuto Cosa ci fai lì Jimmy A caso? Svore a throw 2 Dai finiamo con un bel Svore a throw Ma basta Ma tutti così brutti Multiplay a svore a throw Cioè Oh mio dio Oddio che figata Quattro nonni Mario Che urlano Bellissimo E io come cazzo Faccio a prendere Ok Ora cerchiamo di prendere L'elfo Così poi prenderemo anche Nonno Natale I miei calcoli Erano sbagliati Madonna Che lanci potenti Che fa Giorgio Svam Niente di più semplice E ci vediamo Nella prossima parte Di Apple Whistle Mi piace il momento Vi saluto bene Ciao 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 Ciao